ecco, effettivamente. Ma la domanda è però adesso su Junior Firpo, facciamo i seri per 10 secondi, ma anche meno, dai, 5 secondi. Vabbè. Ma potrebbe essere un acquisto in un'ottica, perché lui comunque potrebbe fare il titolare nel Milan, diciamo così. Potrebbe esserci dietro la voglia del Milan di cautelarsi in vista di potenziali offerte che dovessero arrivare a Teo Hernandez, Ema? Questo non lo so, spero di no. Credo che il Milan abbia già perso un giocatore abbastanza importante, per cui è difficile sanare quel livello. Se perdi Teo, ti spari un colpo, cioè obiettivamente perdi veramente tanto, perché andare a prendere un terzino che sia del livello di Teo Hernandez vuol dire poi andare a compensare in altri ambiti. Non credo che il Milan quest'anno farà andare via Teo, o almeno lo spero, quantomeno. Credo che sia più che altro una scelta in funzione Champions, cioè per potenziare proprio il ruolo di terzino sinistro. Abbiamo sempre avuto dei terzini adattati, l'Axalt non è un terzino, quindi è stato abbassato. Però se arriva Firpo, diciamo, non arriva Dalot? No, potrebbero arrivare entrambi. Dalot a quel punto sarebbe terzino destro, che poi è il ruolo per Il cui suo nasce, vero ruolo. per cui lascia, che lui dice di preferire. Avere Dalot come vice Calabria e avere Firpo come vice Teo permetterebbero di avere una rosa da Champions almeno nei difensori, che poi a quel punto nei difensori hai Kier, Tomori e Romagnoli come centrali, poi ti serve un quarto che può essere Gabbia piuttosto che Kalulu, che può fare il jolly. Anche se su Romagnoli si parla di interesse del Barcellona. Sì, poi si però vedrà comunque da quel punto di vista, ma in caso dovesse andare via Alessio poi arriverà un altro giocatore di pari livello, e a quel punto ai terzini finalmente hai due titolari per ruolo, e questo ti permette di affrontare la stagione con una certa tranquillità. Di avere una rosa da Champions. Una rosa che può affrontare la Champions. Dimmi. Ma come lo consideri tu Caldara? Un amico. Una bella promessa. Spendibile oppure no, secondo te? Allora, al momento su Caldara, da quello che sappiamo, c'è un vago interesse del Torino. Il problema di Caldara è che mandarlo in prestito è dura, perché ha 2,2 milioni di ingaggio, quindi vorrebbe dire che la squadra deve pagare quello stipendio, quindi conviene di più una squadra a comprarselo, magari pagando in maniera dilazionata. A bilancio al Milan ha ancora 14 milioni. È un botto, quindi deve fare un investimento una squadra. Il Torino potenzialmente ha i soldi per farlo, bisogna vedere se è disposto a farlo. Però Caldara all'Atalanta l'anno scorso non ha visto particolarmente. Non ha visto il campo. Ma neanche come quinto centrale? Quinto centrale? Allora, il suo procuratore, quando l'abbiamo sentito, non sembrava molto avvezzo. Ma intanto Martina è sparita, no? No, ok. Non mi sembrava molto avvezzo alla telefonata. Ma scusa, ho capito, togliete le magliette e mettete Martina, dai, capita. Quando se ne andrà via fra mezz'ora, rimettete le magliette. Oh, no, bravi, abbiamo tolto noi. No, da questo punto di vista Sì. bisogna dire che il suo procuratore ha detto che al momento rimane al Milan, o almeno si gioca le sue possibilità al Milan. Poi bisogna sempre andare a prendere un po' quello che i procuratori dicono al telefono. Ma se dovesse essere vero questo interesse del Barcellona per Romagnoli, Caldara potrebbe essere il sostituto di Romagnoli? Non lo so, il sostituto no. Però io sono favorevole a una sua permanenza. È un calciatore su cui Milan ha investito tanto, perché alla fine in quel famoso scambio, per cui non è passata come somma cash, ma poi a bilancio per il Milan è una somma consistente. 40 milioni. Quella spesa per Caldara, parliamo di uno dei potenziali titolari della nazionale italiana 3 anni fa. Quindi credo che valga la pena provare a recuperarlo. Pioli ha già dimostrato di poter recuperare dei giocatori, tanto vale provare a recuperarselo, perché 14 milioni di euro te li danno raramente per andare sotto a bilancio, almeno che tu non fai un prestito, uno li paghi 2 milioni e 2 e poi lo riscatti l'anno prossimo a 7-10 milioni. Se no si prospetta. Quindi io spero, per Caldara ho sempre un po' la speranza, ma così come per Conti, che possono essere giocatori recuperati. Sicuramente andando via Romagnoli, ipoteticamente, cosa che spero non avvenga, perché poi andare a prendere un giocatore di quel livello a prezzi contenuti è difficile. Caldara come terzo è un rischio. Caldara non dovesse rendere o infortunarsi ancora, cosa fai? Affronti la stagione con Gabbia come terzo? Quindi bisogna un po' fare dei paragoni. Ma che ti sta facendo addormentare? Gli devo dire qualcosa? Sicuro? Puoi dirlo, Sicuro, Leo, puoi dirlo. Facci scusa, mi ha fatto passare. Ci fai la canzone di Teo? Com'è che è? Sì, dai, sì. Non me la ricordo benissimo. No, dai, l'avevamo preparata. Come non te la... Adesso allora ci ragioniamo. Marti su Ma qual Caldara. è il giocatore preferito di Leo? Tuo giocatore preferito? Sarebbero tantissimi. Qua devi parlare. Sarebbero tantissimi. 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 Il primo è papà, ovviamente.
L'ho preparato bene. Sta arrivando la mancia, sì, arriva la mancia, sì. Poi che giocano nel Milan, diciamo. Hernandez, Bravo. Ibra. Vedi che non lo nomina neanche Però fino al più, 30 ragazzi, giugno potrebbe. Non lo nomina neanche più, Donnarumma. Come si chiama? Mignon Fa ti bene, piace? fa bene, Io non lo bravo, so fai ancora. bene. Non lo sai ancora, bravo. Scriveremo papà Mignon e altre parmigiane di melanzane. Va bene, Gian, ti salutiamo. Sì, lasciamo spazio agli altri. Vi devo dire però un'ultima cosa. Sì. State pronti perché nei prossimi giorni, 3-4 giorni, 5 al massimo, arriverà la bomba di mercato. Perché? Ne sono certo, perché ho la gatta rossa in calore. E quindi ogni volta quando arrivò Ronaldinho dici era Martina, Leo, Martina, dovete sapere che in casa mia, in famiglia, noi siamo rossoneri anche nei gatti. Io ho 2 gatti, uno nero e uno rosso. A gennaio, quando era in calore la gatta nera, è arrivato Ficaio Tomori. Quindi preparatevi che arriva una bomba quindi di arriva mercato. uno rosso di capelli allora adesso chi può essere De Bruyne E chi può dirlo? Proprio arriva, vabbè. Dai, un abbraccio a Gian. tutti, dai. Ciao. Forza Ciao. Milan, forza Radio Rossonera, associatevi e chi non si abbona è un Junior Firpo. Ciao Gian. Ragazzi, ciao Marti, ciao Leo. Ciao. Marti, dimmi tu quando ti dobbiamo liberare. So che ore sono, ragazzi. Sono le 36, sono le 13:36. Facciamo che ci sei? No, è caduto. Ecco, quando ti dobbiamo liberare? Adesso. De Bruyne a studiare da Rade Krunic. Allora, Ema, dicevamo l'Axalt, gran colpo, no? Riuscire a piazzare l'Axalt prima ancora del... Sì, non pensavo Milan Io pensavo sarebbe di riuscito sul subito groppone, così facilmente a piazzarlo, invece in Russia è un gran mercato. Comunque vendere è difficile tanto quanto comprare, Sì, forse di più. Sì, soprattutto calciatori che sono poco esposti, no? Sembrava impazzissero inizio calciomercato per l'Axalt al Celtic, tanto che un dirigente del Celtic, io lo ripeto sempre per rinfacciarglielo, giusto per sottolineare Sì. la competenza del mondo del calcio, disse può rientrare nei primi 10 terzini sinistri al mondo. Diego Laxalt. Sì, Quindi io volevo salutare il dirigente del Celtic che palesemente assume un po' troppo alcol. Poi ci arriverà una querela. Altro che il Traminer. Però no, sì, alla Dinamo Mosca dovrebbe andare per 3,5 milioni di euro, che è un po' forse quello per cui il Milan è ancora a bilancio, poi non so esattamente quanto sia, però è buona riuscire a venderlo finalmente, perché alla fine ogni anno ti tornava indietro, quindi... Qui sì, è come boomerang, l'Axalt era un po' come boomerang. Qui scrivono, è vero che Çalhanoğlu chiede 6 milioni per il rinnovo. Allora, lui ha ribadito ancora ieri in conferenza stampa, ho parlato con Maldini e Massara, in testa in questo momento solo l'europeo, ne parliamo dopo. È evidente il tentativo di Çalhanoğlu di prendere tempo o se non altro di aspettare delle offerte migliori. Marti, io sinceramente mi aspettavo, oggi era la deadline che Paolo Maldini aveva dato a Çalhanoğlu, il suo procuratore, sognavo di svegliarmi questa mattina con De Paul, le visite mediche in Ma lui Madrid. in teoria deve rispondere entro l'inizio europeo, quindi vuol dire che prima, fino a quando fischia l'arbitro, Tu poi dopo minuto prima arriva la entra presentazione in del campo in Milan. ritardo per... Io vi dico la verità, scusate per prima ma ho buttato giù per sbaglio, comunque vi dico la verità, io sono stufa di queste situazioni, sarò la tifosa media, non mi renderò conto forse di quanto è stato importante per noi Çalhanoğlu, di quanto ormai è il fulcro del gioco del Milan, però basta, cioè ragazzi basta, abbiamo visto con Donnarumma andare avanti e tirare la corda, dargli possibilità, basta, cioè non vuoi restare, cosa sta aspettando? L'offerta di 10 però è milioni anche che vero, io lo sai che non so, io sto sulla tua linea sempre, questo a prescindere, a maggior ragione adesso su Çalhanoğlu, però se veramente Dio non voglia, ma Ibra deve essere operato, hai perso Donnarumma a 0, perdi Çalhanoğlu a 0, devi andare a comprare 3 attaccanti e quello dietro le punte, insomma inizia a diventare una roba abbastanza complessa, più che altro. Sì, comincia a diventare più che altro un mini smantellamento, no? E poi diventa sempre difficile. Mignon era un qualcosa che era già stato un po' preventivato, tra virgolette, infatti era già stato bloccato e semplicemente Milan ha smobilitato quell'accordo.
bisogna capire se c'è già qualcosa per l'attaccante e il trequartista, perché poi il Milan deve investire anche sull'esterno destro, cosa che ha già messo in Terzino preventivo. sinistro. Un Quindi- altro a centrocampo, perché poi quando Sì, andranno però via Benasser mentre il terzino sinistro e il mediano puoi fare un tipo di ragionamento diverso, che sia un prestito lì transitorio. devi prendere gente che fa la differenza. Lì devi prendere gente che fa la differenza e andare a prendere in prestito con diritto un giocatore che fa la differenza è sempre difficile, a meno che non sia un calciatore che non ha reso secondo le aspettative in una realtà e vuole andare via, lo Zec di turno, e allora lì puoi anche pensare di fare eventualmente un prestito con obbligo, quindi rimandare tutta la stagione dopo, però diventano tanti investimenti e il Milan questa stagione sta già investendo. Tomori viene riscattato, Tonali è stato riscattato, sono già investimenti. Sono Sì, già però non- ragazzi, che cosa vogliamo fare con Cialanoglu? Cioè, io quello che mi chiedo è che cos'è che vuole Cialanoglu, che cos'è che dobbiamo fare? È anche un po' questo il tema. Io no? mi capisco auguro, la Marti, difficoltà. io mi auguro che la linea che è stata tenuta su Donnarumma sia tenuta anche su Cialanoglu a questo punto. Ho capito, ma anche lui tra poco in scadenza. Cioè, il discorso è che non si deve arrivare a questo punto probabilmente con i giocatori, a farli arrivare in scadenza di contratto e non ricavarci niente e non essere certi del fatto che vogliano rinnovare. Cioè, io non credo che Cialanoglu sia uno che ha la volontà di rimanere, perché altrimenti non si spiega questo atteggiamento. Sì, no, beh, questo è ma evidente. È lo stesso discorso di Donnarumma. Se uno vuole restare, fai una richiesta, cerchiamo di venirci incontro, a un certo punto la chiudi lì, perché devi avere la volontà di rimanere. Anche perché a un certo punto adesso non ricordo che mese era, sembrava che fosse vicino il rinnovo Febbraio. di Cialanoglu, poi dopo è entrato in fase di stallo e da lì non si è più mosso. Cialanoglu il contratto. Cioè, bella Tutti e due. domanda. Tutti e due insieme, la testa di Cialanoglu, poi ha voglia di fare le dirette post partita dove fai il cretino. Ah no, ce l'ho a morte io con Cialanoglu, veramente. Tra l'altro ieri Marti, guarda, stai guadagnando ulteriormente Tra punti l'altro con me ieri, perché anch'io ha messo la Cialanoglu- grafica, ha messo una grafica con lui praticamente gigante sopra il Colosseo, no? Sopra il per Sì, domani, per per oggi, stasera, no? E quindi spero non vinca la Turchia